Capitano Pinus! Con il Capitano sul mare andiamo col suo gran belè Forza! Che felici siamo, pesce buon pesca, sono pronti i bastoncini! Sono i bastoncini del Capitano, niente di meglio al mondo E sapete poi chi li mangerà? I ragazzi del Capitano! Solo bianco e buon merluzzo croccante nei bastoncini di merluzzo Pinus Buon pesce, tanto gusto e tutta forza!